Serra, PD contro l'amministrazione Barillari e al capolinea, ora si ritorni alla buona politica. L'amministrazione Barillari è arrivata al capolinea. Siamo ormai a metà mandato dell'esperienza amministrativa targata Barillari, ma di quel cambiamento tanto decantato dai palchi nulla si è visto fino ad oggi, anzi si è registrato solo un continuo regresso. È pesantemente negativo il giudizio dei consiglieri comunali del PD, Antonio Procopio e Luigi Tassone, del segretario cittadino del partito, Biagio Damiani, e della dirigente regionale Valeria Giancotti, secondo i quali in questi anni abbiamo visto solamente incapacità amministrativa, improvvisazione e inadeguatezza sotto tutti i punti di vista. Dalla sanità all'acqua, alla confusione amministrativa degli uffici, arrivando fino alla gestione dell'ordinario, sostengono gli esponenti democratici, l'amministrazione comunale si è caratterizzata esclusivamente per la sua totale confusione. Basti pensare a quanto successo nelle ultime settimane: prima con la mancata capacità di gestire l'emergenza neve, ci sono voluti ben 2 giorni per vedere una ruspa in giro per il paese, e poi con la totale confusione nell'agire presso il presto scolastico di Spinetto, dove, nonostante la documentata presenza di ratti all'interno dei locali, non si è provveduto a chiudere immediatamente la scuola, ma si è programmata la chiusura il giorno dopo. I 4 esponenti del PD affermano di capire perfettamente che amministrare non sia cosa facile, ma aggiungono che l'inadeguatezza dei nostri amministratori inizia a fare danni quotidiani al paese e alla cittadinanza tutta. Come Partito Democratico Serrese, asseriscono, ci sentiamo impegnati nel mettere in campo una proposta alternativa, larga e civica, che guardi al superamento dell'attuale amministrazione e del falso cambiamento. Amministrare è una cosa diversa dal fare selfie, demagogia e populismo. È tempo, concludono, di ritornare alla buona politica e per questo saremo in campo in maniera ancora più determinante nei prossimi mesi. Serra merita di più.